Dai, Matte, che ce la fai, dai! Matte! Vai tu! Dai! No, ma se cado, c'è veramente... Pensare che ha preso un fighting spirit, questo qua, pensa a te. Perché mi viene da andare in basso e tenermi qua. Dai! Si chiama paura di cadere, vai! Dai che ce la puoi fare, Matte, dai che faccio vedere sto video ai tuoi, dai! Dai, dai che sei un ometto, vai! No, senza! Bravo, senza, senza, bravo! Dai, dai! Dai che ci scordi! Ciao, Matte! Porca! Puttana, Eva, che c*****o! Guarda, non tengo qui! Vai, Vesu! Grande, bravo! Niente interviste! Faccio le scarte a quattro, scusate! Guarda, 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 figlia! Vai, prova di coraggio! Ma c'è stato per mandaricare! Ma sei stato per mandicare? Non c'è stato per mandicare! Oh, dalle, hai messa su le uova sotto! Si! C'è anche... C'è anche... Diciamo che ha avuto una leggerissima caga nel sedio del suo... Con i calcini di lana Guarda il remoto Perché hai una calzaniera e una calza bianca Perché no? Vieni, andiamo insieme Questo è il mitico rebel Dai, stop Wow, grazie Buon appetito, eh? Ma lo sai che? E' Matteo E' un gatto E' un po' più Un po' più Un gatto Come se fosse proprio il suo ambiente la parte E' un bravo E' un mentira E' un po' più incredibile, eh? Dammi la scoppa di gatto No, voleva andare di po' gattoni Perché non aveva un po' più pieno Ma una piccita Ma a me è veramente Un po' ci sono sabato Vado E' un po' più pieno E' un po' più importante E' anche in barca il forte Sei te che ci stai portando Lui si ferma prima Adesso Grazie